Bonsoir, messieurs, dames. Signore, signori, mesdames, messieurs, madame la conseillère consulaire, bienvenue a tutti. Sono Clarola, ministro consigliere dell'Ambasciata di Francia in Italia, la numero 2 se possiamo dirlo in un modo semplice, e sono molto lieta di partecipare all'apertura di questa serata dell'Associazione Ponte Via e ringrazio ancora per l'invito e per la possibilità che era data all'Ambasciata di Francia di essere il partner di questa serata con altri partners. Siamo molto lieti di essere partner perché per noi l'iniziativa che è presa oggi è un'iniziativa interessantissima da un punto di vista della relazione tra la Francia e l'Italia. È un'iniziativa che testimonia della vicinanza tra i nostri popoli, il popolo francese e il popolo italiano. Questa testimonia anche della ricchezza della nostra relazione e della sua diversità. È anche un testimone della nostra capacità a innovare, a fare progressi nell'innovazione all'interno della nostra relazione. Je me permets de reprendre en français, étant représentante de l'ambassade de France en Italie, en soulignant que après sa création, il y a désormais plus de 5 ans, Ponte Via a su faire sa place en Italie et à Rome au sein de la communauté française, bien évidemment, mais aussi au sein du réseau italien à Rome. Nous en aurons un témoignage ce soir. Et ceci participe de l'agenda partagé qui existe entre la France et l'Italie. Nous sommes évidemment des partenaires économiques très proches. Nous avons également des relations entre nos citoyens qui sont très proches. Et l'Europe qui développe une économie en faveur de la croissance, l'Europe qui protège, l'Europe qui développe un agenda social, l'Europe qui travaille pour une insertion professionnelle et pour la qualification professionnelle de ses citoyens, eh bien, cette initiative ce soir montre la pleine innovation et la pleine vivacité de notre relation. E voglio ringraziare ancora il presidente dell'Associazione Ponte Via e anche tutti i membri dell'associazione per questa iniziativa e colgo questa occasione per dare tutti i miei auguri per la riuscita di questa serata. La ringrazio per l'attenzione. Grazie. Allora, vorrei ringraziare Claire Roland per la sua presenza e l'Ambasciata di Francia per il suo patrocinio. Sappiamo che lei è molto attenta alla vita delle associazioni, ci siamo molto sensibili e grati anche perché dimostra anche il sostegno dei poteri pubblici alle azioni a favore dell'occupazione e dello sviluppo delle aziende. Allora, vorrei anche ringraziare l'École Française de Rome che ci accoglie stasera nel suo palazzo della Piazza Navona. Sapete forse che è un istituto di ricerca prestigioso che è dedicato alla storia e alle scienze sociali. Alla fine dell'Ottocento la sua biblioteca occupa il secondo piano del Palazzo Farnese, un parte. Non tutto. E accoglie lettori da tutto il mondo. È veramente un luogo di dialoghi e di scambi. Vorrei alla fine ringraziare anche la squadra di Ponte Via, che funziona veramente come una startup. La team eventi, la team partnership, comunicazione, la nostra grafica designer, il nostro videografo, che hai già visto. A Ponte Via ci sono tante competenze, tanti talenti al servizio di un'ambizione, creare insieme e con voi una rete professionale internazionale. Sono veramente fortunata di parlare al nome di una squadra così ricca, così efficiente e sperimentata.
E pertanto siamo ancora molto giovani, perché abbiamo solo 5 anni e quando hai 5 anni hai carattere, forza di volontà eccezionali. Allora diciamo che uniamo l'energia e l'ottimismo dei giovani con il savoir-faire di professionisti riconosciuti. È un cocktail che mi piace molto e che è perfettamente adattato al tema della nostra serata, il cammino verso un'economia più responsabile. Allora, perché abbiamo scelto questo tema? Almeno per 4 ragioni. Prima, perché la stessa Pontevia è un attore dell'innovazione sociale. Sperimentiamo idee per costruire la propria carriera diversamente e con le competenze dei nostri consulenti in risorse umane, della nostra formatrice, sviluppiamo processi, proviamo a migliorare il nostro modello per dare richieste a bisogni sociali che oggi non sono soddisfatti. Poi perché i membri hanno una profonda consapevolezza delle problematiche dello sviluppo sostenibile e un forte senso dell'impegno. Allora sto pensando ai nostri profili con una grande esperienza nelle organizzazioni internazionali, la Corte Penale Internazionale, la FAO, la Commissione Europa, eccetera. In più, molti dei nostri membri pongono le questioni ambientali e sociali al centro delle loro aziende. Penso all'altro versante che è un progetto multimedia sul paesaggio naturale dell'Italia. Penso alla produzione di zuppe biologiche, alla nostra doula e ai colori che prendono cura del benessere. Ma avrete la possibilità di scoprirli durante il cocktail e il gioco, giusto dopo. Allora, e l'ultimo argomento in favore di questa tematica è che l'Italia è il paese dove questo movimento di imprenditori all'avanguardia sta crescendo più velocemente. Allora, vogliamo chiedere ai nostri esperti il loro contributo, come fare di più, come passare dalla consapevolezza all'azione, come conciliare l'utopia e un modello di sviluppo economico sostenibile. Tante domande che ci motivano. Allora, adesso è tempo di lasciare la parola ai nostri 4 esperti e vi ringrazio.